Sei ansioso anche qua le cigne? No, no, la c'è vecchia La c'è anche per la baby cigna Si accorta che la stiamo fissando La cigna Ah, che fa che una baby cigna? Dove? Un pugno dietro la mia cammella Ma poi sono bastate Sta spulciando Queste mordono Ma sta spulciando Come è successo? Come è successo? Come è successo? E come deve andare? No Vado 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 Ma quella era molto più bastata Eh no, era la stessa razza Guardi, solo che alla giugnetta c'era una